SEMPLIFICHERA IL TUO LAVORO Era la mia fermata? Io conosco la città come il palmo della mia mano Ehi, ma è nuova Alle cose a Robot City stanno cambiando Sì, appenni! Non fabbricano più pezzi per il tuo modello? Ti potenzi e passa la paura Guarda, reggi i bicchieri di serie Scegli o i nuovi componenti o la rottamazione Qualcuno vuole dare un giro di vite Sai cos'è che non può permettersi i nuovi componenti? Un parro vecchio! La città cade a pezzi Non siamo rottami Non siamo dall'iscarica E non ci faremo trattare in questo modo Oh, posso ripararti io? Oh, ti sto massacrando! Ma affinché degli zeri Siamo venuti a salvarti! Possano pareggiare i conti Come stiamo andando finora? C'è bisogno di un eroe? Ci vogliono potenziati? Facciamoli contenti! Dai grandi numeri Distruggi la opzione Dai creatori delle ragazzane Un'avventura appassionante Come non ne avete mai viste E questi perdenti Signore, noi sono una donna Ai DJ Francesco e Rodney Poi ci sono Cappi Ratchet Big World Chi è quella pupa con quel venti dietro? Crank Qualcuno chiami una gru Piper Mi chiamo Piper Farina con Piper E Fender Io sono un vincente! Oh no Robots Le raccolgo io Guarda, guarda, guarda Fanno un braccio di ferro Prossimamente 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 Grazie a tutti.